10, 5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra 4 lunga sale, 4 lunga sale, all'albero in posto a destra 3 occhio interno, 30 sale, sinistra 4 lunga sconnessa, continua, e accenno sinistro sconnesso e al palo attenzione, sinistra 4 tieni sale, 4 tieni sale, 50, accenno sinistro e molta attenzione, subito a destra 2 sporca, sporca, e ai pari destra 4, e sinistra 3 lunga lunga tieni, e allo specchio in posto a destra 3 sporca, apre 30, per sinistra 4 veloce, e molta attenzione allo stop, vivi e ritarda in versione sinistra, 30, pulito, bravo, 30, a rovescio, destra 4 veloce scende, ai cartelli, attenzione subito a destra 3 lunga lunga, sporca, 30, e al cartello sinistra 4 meno, e attenzione barriera ingresso destro, 50, attenzione sterrato, ok, tranquillo, sinistra 3 veloce sporca, attenzione adesso, destra 4 meno tieni sale come sporche, e accenno sinistra, 50, e al palo attenzione destra 3 tieni, per accenno sinistro, e subito a destra 3 gira, e accenno sinistro lungo, attenzione sporchissimo, e sinistra 3 su ponte scivola, e destra 4 meno tieni, e subito a sinistra 3, 30, destra 4 tieni, scende, destra 4 più più, 3 tieni, scende, 50 sconnesi alla casa, destra 5 meno meno, scende, 80 scende, a rail, stacca destra 3, gira, per sinistra 3, e destra 4 scende, 50 sconnesi, 6 a destra, destra veloce, attenzione a rosso, sinistra 3 tieni, 3 tieni, e agli alberi destra 3 più più, sconnesa scende, e all'albero subito a destra 3, butta, 30, sinistra 4 meno sporca, 50, e attenzione ritarda a sinistra 3, due tempi, accenno destro, e accenno sinistro, 50, per destra 3, e subito a sinistra 2, apre 50 destri, e a rail, ritarda a destra 3, gira, 3 gira, 80, all'albero a sinistra 4 veloce, e subito a destra 3, gira, subito a destra 3, gira, e subito a sinistra 3 più più, apre, 100, e attenzione scicando in grasso sinistro, al cartello in posta, sinistra 4 veloce, occhio, e subito a destra 3, e sinistra 3 ritarda, per destra 3 lunga, due tempi, 3 ritarda, per destra 3 lunga, due tempi, 30, e all'albero a sinistra 4 meno, per destra 3 più più, apre 50, ai cartelli destra 4, diventa subito a destra 3, gira, gira, 3 gira, gira, diventa, per attenzione sinistra 3 lunga, chiude la fine, chiude la fine questa, 80, tieni destra, al cartello a sinistra 4 meno, e attenzione subito a destra 3, tieni, 3 tieni, 50, stai a sinistra, e al re, al sinistra 5 veloce, tieni, e diventa, 4 lunga, chiude la fine, ricorda, 4 lunga, chiude la fine, ricorda, per ritarda a destra 3, e bravo, e destra 4 meno, per sinistra 3 lunga, lunga, tieni, a 350 sinistri, al re, l'imposta, destra 4 diventa 3, scivola, per accenno sinistro, e subito destra 3, per sinistra 3 più più, anticipa per destra 3, per sinistra 4 meno, tieni, attenzione ritarda, inversione destra, mi raccomando qui, destra 3, per sinistra 4 meno, tieni, e attenzione ritarda, inversione destra, vai 30, scende, bravo, destra 3 tieni, 20, sinistra 3 taglia poco, per destra 3, e sinistra 3 taglia, 20, attenzione, attenzione, sinistra 3 lunga, lunga, 2 tempi, occhio interno, e al palo destra 3 lunga, scende, 100, al palo destra 3 più più, sgollina, 80, scende, attenzione destra 3 tieni, per sinistra 3 tieni, 20, e ritarda, attenzione, sinistra 3, e attenzione, in destra 2, 30, e subito sinistra 3, e attenzione, stacca sinistra 2, stacca sinistra 2, 50, e al cespuglio, ritarda sinistra 2, non tagliare, 2, non tagliare, per destra 3 scende, e subito sinistra 3 chiude, alla casa gialla, sinistra 3, destra 3, per accenno sinistra, e attenzione, stacca tornando destro, 80, agli alberi destra 4, e sinistra 4, attenzione sporca, all'albero stacca destra 3, 50, sinistra 4 veloce, e attenzione, subito destra 3 scende, per sinistra 2, sporchissima, 50, sinistra 2 taglia, 2 taglia, 80, sinistra 4 veloce, 50, e accenno sinistra, attenzione, destra 4 meno meno, destra 4 meno meno, in subito sinistra 3 scende, vai 100, attenzione alla casa, la strettoia, destra 4, attenzione qui, 100 a vista, e all'albero stacca, attenzione, sinistra 2 sale, mi raccomando qui, per sinistra 3 lunga tieni, e subito a rail, destra 3 più più tieni, 30, e ritarda sinistra 3 sale, 30, ritarda sinistra 3 più più, e subito destra 2 sale, destra 2 sale, apre 50, e allo specchio, tornando dentro, 30, agli alberi destra 4 più più, 50, ritarda sinistra, 2 gira, 2 gira, destra 4 veloce, 50, ritorna, destra 3 apre, 3 apre, e agli alberi destra, 4 meno tieni, 4 meno tieni, e subito sinistra 3 più, più sale, per destra 4 chiude 3, e subito sinistra 2, e no, sul fine, e tranquillo,